Un omino con le ruote contro tutto il mondo Un omino con le ruote contro l'isoard e va su Ancora e va su Viene su dalla fatica e dalle strade bianche La fatica muta e bianca che non cambia mai E va su Ancora E va su Qui da noi per cinque volte poi due volte in Francia Per il mondo quattro volte contro il vento due Occhi miti e naso che divide il vento Occhi neri e seri guardano il pavero E va su Ancora E va su E va su L'Italia visto dal cielo I colori delle maglie vanno sulle strade una mobile tabolocca Ecco Arce Ed ecco Cassino la epica Cassino che rinasce A Luciano Magini traguardo tra le macerie e i canchieri Capua Passaggio sul Volturno Napoli Giammongoppovomber Sono entrati in pista Coppi Leoni Toccacieli E Bartali Primo Coppi Secondo Leoni Terzo Bartali Napoli dedica al primatista dell'ora La sua vulcanica esuberanza La sua vulcanica Grazie.